Paola, molla il topo! Paola, si, molla! Paola, il topo! Non c'è, non c'è, non c'è, vieni Paola, Paola, se non la fai passare, apri la porta di casa, apri la porta di casa! Ma come cazzo? C'è lì, lì, lì! Vai, vai, vai! Come la apro? Piano, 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 piano! Vai! Avrà lì! Cazzo! Vai, vai! Vai, vai! Paola, vai fuori! Vai fuori, Paola! Hai tratto io! Vieni, pare! Vieni, pare, vieni piccolo! Vieni, pare, vieni piccolo! E appunto, pare! Chiudi, chiudi, vai! Chiudi la porta! Vai Francesco, vai! Da solo contro il topo! vai gritta tu che sei coraggioso vai non sta che schifo vai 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 chiudi chiudi vai paola vieni andiamo col top con la destra vai vai mette le quali papà mi viene un'altra scopa è quella levati che stacini levati che stacini te l'ha lasciato guarda metti quella davanti sei da solo contro tutti mette la davanti mette la davanti un attimo così scappa dove sta il top non ce l'ha più paola dove l'era mollato tu corri ma c'è queste cazzo le dendie alza le dendie cazzo le dendie queste a reggi presa dai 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 a reggi questa a reggi questa aspetta da a reggi dai la guarda si è infilata si è infilata là dentro si è infilata là dentro come ha fatto scusa niente per esempio è scappato non l'abbiamo trovato grazie a tutti